Trilogia del Merlo di Elmerindo Fiore 16 dicembre 2009 Il poeta duellante si aggira nella valle, sotto forma di Merlo con lo specchio. La contesa sembra una sfida nella mancia, fra rose canine, eriche, ginestre, alberi di Giuda. Il Merlo è frequentatore di giardini e pasto di volpe. Susi, a nozze nella rete del poema, si ritrova in gabbia con un cacciatore che appartiene alla famiglia dei tordi. 17 dicembre 2009. Il poeta duellante è cantante eclettico, cosmetico se sfiora la polvere di rosa. Susi nel poema senza tempo scioglie il corpo della voce e si annida nella tana fra i ritratti c'è l'indiano parlante gracula per i venditori di fumo l'acquaiuolo notatore gufi, colombe e gatti mago merlino fritoie, ghibelline e guelfe per vicinanza nel vocabolario una custodia di violoncello e l'autoritratto da cacciatore acrobata che ha appena sfiorato la polvere da sparo 18 dicembre 2009 Il poeta duellante è Sarto Merlettaio, che sfida il tempo con armi barocche. Cuce trasparenze, è onirico, è duplice monogamo, inflagrante. È uomo atteso al treno vestito di velluto, stregato dalle stelle morte come il lupo dalla luna. Nella tana dei ritratti è artificiale un pavone nell'acquario. Il poeta duellante nello specchio è Merlo in amore, che annoda il tempo al suo inizio con la fine e cacciatore di rossetto.